Il Vortice della Mondanità ma io non volevo essere semplicemente un mondano, volevo diventare il re dei mondani, io non volevo solo partecipare alle feste, volevo avere il potere di farle fallire. A far l'amore cominciai tu, a far l'amore cominciai tu, a far l'amore cominciai tu. E' tutto sedimentato sotto il chiacchiericcio e il rumore. Il silenzio e il sentimento, l'emozione e la paura. Gli sparuti incostanti sprazzi di bellezza. E poi lo squallore disgraziato e l'uomo miserabile. Gli sparuti incostanti sprazzi di bellezza. Gli sparuti incostanti sprazzi di bellezza.